Musica Il sesto giorno Dio creò l'uomo, poi creò la donna, poi creò di nuovo l'uomo perché l'altro era scappato Ciao amici, io sono Cata, e io sono Jim, e questa è Spicey Life Benvenuti a questo nuovo video, oggi parleremo di donne Noi donne siamo esseri meravigliosi, guardiamo sempre avanti e mai indietro Anche quando parcheggiamo E già, il mondo sarebbe un posto veramente di merda senza le donne La donna è poesia, la donna è vita, la donna è amore, e la donna è rompicoglioni Oh yes Non è vero Eh sì Chino, poco poco, dai Appena un cinchini Ci sono infatti alcune piccole cose che noi donne facciamo che gli uomini non sopportano Ma proprio qualcuna, poche poche Siamo così, dolcemente complicate Le donne sono fatte per essere amate, non per essere comprese Tesoro, quanto ti manca? Amore, cinque minuti e sono pronta E' tardi, sbrigati che ci stanno aspettando Sì sì, cinque minuti e arrivo E allora, tra quanto sei pronta? Ho detto cinque minuti, è inutile che ve lo chiedi ogni mezz'ora però E che cazzo? Amore, dove vuoi che andiamo a cena questa sera? Dove vuoi pesare? A me va bene tutto Cinese? No, non mi va Pizza? Non mi va Sushi? No, non mi va Amore, dimmi tu allora cosa vuoi Dove vuoi allora, a me va bene tutto Amore, cosa c'è che non va? Cos'hai? Niente, sto bene Dimmi cosa c'è che non va? Niente Non è vero, cos'hai? Non ho niente Invece sì Sì, e dovresti saperlo Eh? Mio Dio Ma perché l'ha fatto? Ma proprio con lei? No Ma come fa? Ma dai, come fa a fare queste cose? No, non ci credo Oddio, che bel gattino No Mamma Ma hai visto? Visto che bel taglio? Oh merda Cos'è successo? Cos'è successo? Dai, cos'è successo? Sei pronta? Mi fa sembrare grassa? No, stai bene, andiamo Vado a cambiarmi Mi fa sembrare grassa? Mi fa sembrare grassa? Mi fa sembrare grassa? No, stai bene Stai bene Mi stai dando della balena? Oh mio Dio Ti stai dando della balena adesso Non hai selfie? Oh mio Dio Ma che capelli orribili che ho Sorridi Dai Mi fai il fondo sorrivo Aspetta Un'altra Un'altra Da qua Oh, sì? Allora, ti devo raccontare una cosa bellissima Adesso quella fina Siamo andati a neve Cosa in gelata? Sì Ma abbiamo visto che si è lasciato con Kate Sono un po' troppo diversi La pizza? Proprio bella di pizza Non lo so Se prendo la prosciutto e funghi O lo leggo Forse meggi sushi Sì, mi sa che meggi sushi Cavolo, invece sai che C'è un bellissimo paio di scarpe Sono scontate Speriamo che ci sia il mio numero Oh, sarebbe fantastico A noi Il tacco è proprio bello Sarebbe proprio fighissimo Amore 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 Tutto bene Tesoro, vado fuori con i miei ragazzi Ci vediamo dopo, ok? Cosa fai? Dove vai? Cosa vuol dire? Esci? Con chi? Ci sono ragazze? A che ora torni? Chi guida? Bevi? Non bevi? Cosa fai? Buona serata No, amore Mi fanno male i polpacci No, amore Mi sono appena fatta la piedra No, amore Questa sera non me la sento Lo stress è salito di nuovo Oh, no Amore È buonissimo Bene ragazzi Grazie per essere rimasti fino alla fine di questo super video Voi cosa ne pensate? Voi cosa ne pensate? Ci siamo dimenticati qualcosa? Cosa non sopportate del gentil sesso? Fatecelo sapere nei commenti qui sotto Commentate, sbizzaritevi Commentate, commentate, commentate Mettete un bel mi piace Condividete E iscrivetevi al nostro canale Iscrivetevi qui sotto Dai, per favore Non siamo antipatici Diventa nostro amico Continuate a seguirci Anche su Facebook e su Instagram Ma soprattutto Qui sotto YouTube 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 Game over Ciao, ciao, ciao Ciao, ciao E grazie Al prossimo video E ricordate Dietro ogni uomo C'è sempre una donna Ferma tre vetrine prima A guardare le scarpe Scarpe, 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 scarpe Ciao amici Ciao Miau, miau, miau Sono single Cercasi i gattoni per me Guarda come fa Chissà che devi ripresa Sono una diva Oh, sì, sì, sì Oh, così mi piace Oddio